Pronto, centralino, mi passi Las Vegas. Pronto? Blondie, sei tu? No, sono John. Ah, quando arriverà? Arriverà quando sarà pronto. Fatto cosa? Ah, l'ho aspettato per un'eternità. Guarda, mamma, sono un taglialegna. Il mio vecchio amore.
Odio le casse. Grazie, troppo buoni! Allora, il mio nome è Admir e sono il vostro presentatore. Sono sicuro che vi divertirete molto, quindi cercate un tavolo libero e sedetevi. Se non riuscite a trovarne uno, in effetti c'è molto pubblico oggi, potete sedervi sul nostro meraviglioso pavimento di marmo. Prima di iniziare vorrei esporvi una breve tesi sugli algoritmi ricorrenti per la tassellatura dei poligoni nei moderni software per la modellazione 3D. Non ci vorranno più di 4 o 5 ore. Ouch! Oh!
Questa è velocità! Ah, una vera passione bruciante. Non ti ho già preso a calci 2 stanze fa?
doppia pistola, doppio divertimento. Forza, prova a colpirmi adesso! Maledizione! Molto meglio.
Rocket Ranger, pronto per l'azione.